la sarebbe stato un te la faccio un'automatura ma il pochino è carino, tu lo so che non ci credi ma è vero palla Ciao! Grande! Quello lo so fare pure io perché non suono la chitarra Ma perché scusa anziché di fare quelle tue... Nenie Nenie Quelle Nenie Uno d'accordo e io sono felice E' un assassino Voglio cantare così Oh ne ha preso uno Senta a me Senta a me Senta a me Puro Panamericano Puro Panamericano Puro Panamericano La mattina deve stare con questa camola Sai che è la camola? La camola La tarma La camola Ti rode piano piano ti corrode Cuscino, caffè e bongo bongo Cuscino, caffè e bongo bongo numero con il� Gero volendo E non era in me Ceno sei grande Iなく Allora sembrano Ciao caro No, Baci Ahhhhhhhhhhhhhh La plecria sta prendendo in soprav Luck Soprattutto il buon umore al dispetto dei fattacci. Giovanotti! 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 Rep, azione, nuova stazione, il lunedì cominciano all'edicola, Fiore. Noi hanno due che cosa mi dice. Ye ye, edicola di Fiore, quanto è buon umore in una situazione. Reppano tutti facendo sta faccia. Giovanotti, io veramente, io ti giuro, va bene. Papa, superstar di Twitter, sorpassa Valentino Rossi. Sorpassa in curva, io già me lo vedo. Aspetta l'ermanotta che te prendo. L'ermanotta, aspetta che te prendo. Ce l'evo volta, è proprio il mio nome da lì. Quindi, una buona giornata a tutti. Dagli amici di Edicola Fiore, viva Luigi Magni. Siamo tornati. Buon sole mio. Allora. Ciao! Si vedono... Grazie a tutti.